Olivia Testa dice sì a Venezia, un matrimonio da favola con Asperto Radice Fossati con Falonieri. Grande emozione per Olivia Testa, figlia della nota Susanna Biondo, che ha detto sì in una suggestiva cerimonia a Venezia. La 31enne, in dolce attesa del suo primo figlio, è stata accompagnata all'altare dal papà biologico, Edoardo Testa, e dal celebre showman Fiorello, compagno della madre da molti anni. Lo sposo, l'aristocratico milanese Asperto Radice Fossati con Falonieri, ha atteso Olivia per un evento indimenticabile. Un abito da sogno e l'arrivo in motoscafo. Il matrimonio, celebrato il 12 ottobre, ha visto la splendida Olivia arrivare su un motoscafo che ha attraversato il Canal Grande. La sposa ha sfoggiato un raffinato abito color avorio dal taglio impero, con un elegante mantello di velluto di seta. L'acconciatura, un opinion classico realizzato dal famoso e stilist Roberto D'Antonio, ha completato il look principesco. Ad attenderla, lo sposo è un'insolita sorpresa. Un gruppo di mariachi ha suonato All You Need Is Love Day Beatles, dando un tocco di originalità e romanticismo alla cerimonia. Una storia d'amore discreta e un futuro condiviso. La coppia, riservata ma affiatata, si frequenta da anni. Asperto, membro di una storica famiglia nobile milanese, è un esperto di marketing nel settore dell'arte e del design. Olivia, dal canto suo, è coinvolta nell'organizzazione delle prossime Olimpiadi Invernali di Milano Cortina 2026. I due condividono una passione per la cultura e il design, e il matrimonio rappresenta un nuovo capitolo per questa affascinante coppia. Fiorello, show, e risate anche al taglio della torta. Fiorello non ha perso l'occasione per animare l'evento con la sua energia contagiosa. Durante il taglio della torta, ha improvvisato un karaoke che ha coinvolto tutti, intonando classici come Non sarà un'avventura di Lucio Battisti e Il mondo di Jimmy Fontana. Un matrimonio da favola, che ha unito tradizione, spettacolo e un pizzico di magia veneziana.